Se dici sempre I had many problems, stai perdendo un'occasione per sembrare davvero naturale. Impara le espressioni che usano davvero gli inglesi quando raccontano gli imprevisti di viaggio. Sono frasi perfette per gli esami, i test inglese o semplicemente per parlare con molta più scioltezza. Nel video completo trovi tantissime espressioni utilissime, spiegate con esempi semplici e naturali. Link nei commenti. Iscriviti al canale YouTube Lifelong Learners. Troverai questo e tanti altri